attenzione ok dovrebbe essere attenzione e dovrebbe essere pure tipo con due secondi di ritardo due o tre delle fighe un po' pochi guardando nell'origine delle fighe altre no no ah caldo non cosa user joined your channel straforti mandami questo messaggio quando smettete mi hai perso una partita in modo incredibile vieni su cod mistica hai qualche multi però non hai perso una partita di ci sentiamo man mano ci sentiamo man mano Ale spieghi come fai guidare con lo e praticamente gli ho installato ho smontato il G27 ci ho montato tutta la roba dentro orco ma hai visto che è perché sto innamorato che cosa no no dai dai no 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 la postiera di KPL sapete la logitech e il sapettino logitech però se vuoi rink vai tu non ce l'ho più non ce l'ho più dai dai c'è dico e ne troviamo un terzo che cazzo sto facendo da ok hai visto vita tu vai puoi fare molti o forzo? facciamo molti gli stai lì a fare diede chia letra testamento ho capito un attimo Tu vai, tu vai Ultimi dieci giorni, poi si vede a lavorare Che vado? Che la borghi Mi ricale, ti giri, te la sei giusto Ce l'ho? Ce l'ho Il io sono un po' trago, ok E' un po' E' un po' E' un po' E' senza paura E' senza paura Hai paura Mi ha Ho sbagliato E' non ho troppo un valgenza per il vincere E' un po' E' un po' Che convergenza Ma il cazzo va che sei andato a punti Ho 14 punti in due minuti però non sono in meraviglia In realtà non sono andato a punti perchè l'avevo presa Ma che passa Ma che passa Cioè Puttana che passa Ma che passa Però va che cazzo Tiro coglione Impara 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 l'educazione Va E' un po' E' un po' E' un po' Voluto soprattutto E' un po' Dario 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 Sveglia però Uno busto Uno cazzo busto Vai Vai Devo prendere un busto centrale Vai Dario Vai Dario Sparacca su Bella lì Mia Sua Mia Ma se facesse cazzo suoi questo E' un po' Tu ti trovi E' un po' L'ho salvata Eh si si Vai Va bene Non trovo qua E' un cazzo di tiro a matto Eh che roba E' un cazzo di tiro a matto E' un cazzo di tiro a matto E' un cazzo di tiro a matto E' un cazzo di cazzo di E' un cazzo di iso Riand butterfly Riand toggle Non so Di Miai Ami aperto Nãoch Che cazzo non ci ha alzato la palla? Tutta tua Che tiro? Madona Ma volevo togliere dalla porta stai invece Bella? Ma guarda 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 quanto scagano il boss qua Guarda quanto male Ma era... era clean Eh ma era con il... Ma l'ho visto... C'era un anticipo su prima di una ora non... Quanto male? Tu? Ah no perchè mi sei a fianco tu Cosa sono a fianco nella porta? Che mortarezza! Esplode! Esplode! Che bello il suo! Che mortarezza! Non ne ho! Ti bombato! Va, diamo la vision va! Non ne ho! Non ne ho! No ma vai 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 vai! Non ne ho! Bomber madre! Però non io! Quale non è scritto? Eh dal prova non è... Non lo so smontato... Non lo so smontato! Oh... Coligono! Era alta! Ma il cazzo c'era... Guardate che colpo di merda! Guardate che colpo di merda! Oh... Guardate guardate! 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 Guardate che sono giusto! Guardate! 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 30 secondi! Un po' di merda! Ki! Guardate sì! Guardate! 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 Guardate cosa amateneva! Guardate! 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 Sono giusto! Guardalo, guardalo, me la sentivo, era nostra, era nostra, me la sentiva Godo, godo tantissimo Vai Dario, vai Dario, vai Dario Un altro cosiddissimo posto C'è una volta di 26 anni Mi lascio pure la parte, la mia No Dario, ho sbagliato Eh, sono preso danno Calma, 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 calma Dario, ho visto situazione un po' più complicata Dario L'ho toccato, ok, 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 calma, calma, calma Continua, calma Abbiamo solo più farla, non c'è una prima Il piatto di un mone, il tiro dentro Tu hai corta? Vai, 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 togligliela Via Ho le mani che piangono Dai, pensavo la Dex, pensavo fosse una botta Occhio, occhio, occhio Eh, tipo, se non ce l'ho Qua pensavo fosse il colpo, invece la feccata Tutta una merda Ma easy, ma... Ma easy, ma... C'è quello che non ha fatto niente Vai, ci sta Ci sta Beh, sempre il bottom fragger che scrive easy Non l'ha fatto un cazzo Io a momenti scendo a diamante C'è quello che ho fatto Ahhhh... C'è quello C'è l'aiuto? C'è l'aiuto? C'è l'aiuto? vai vai dai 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 giù la topa a quel fatto niente direi proprio piarare un po' di pelle cagani e ehh dai dai lì vabbè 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 ho sbagliato, ho sbagliato, ho sbagliato ho sotto l'audio per spagna ho sbagliato nuova, guarda dietro non ne ho me l'hai cerato non ne ho tolto calma ho sbagliato isteri la bomba ho sbagliato ho sbagliato ho sbagliato si è intervenata l'audio no ho sbagliato ne ho sbagliato in giro e no io non arrivavo a te ma te cura dai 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 eh, basta lo fare su un coro così eh beh, ingestibile vado con l'angolo morbido, sperando che non mi ci ruino il turbo vado ora vado io vasi.. nooo vasi... nasce la cedita on lência qui sta fuacca mao è il tuo? è la sera? vai vai che colpita che è morto mi ha scattato dalla capa sera? non ho capito non ho capito non ho capito una booster vai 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 non ho capito Guarda Guarda Se riesce quando riesce Mi sui in mezzo a sto coglione Cioè non tu lui Vai io? Tanto poco Non ne ho, non ne ho, stai in porta Ho tenuto uno Mi hanno bumpato Ok spawnare Vai io? Sì Stai priming faster Uuuu Stai molto touchata eh No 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 Adesso ve lo scriva Perchè? Perchè? Faccia? Scusa su assista Così? Scusa su Scusa su Scusa su Scusa su percato non fuori, io non sono gli stessi ecco, lo campionato c'è il suo strumento, ci siamo puttana troia tro, no, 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 no no, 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 no no, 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 no Oh no! Bra! Vietro! Vietro! Sì vale vai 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 non ne ho, non ne ho e continuo a chiudere gli occhi bella l'ho tolto volkan L'acqua si fa vai su vai a sinistra è altra zona ui o no, ci vada? o no? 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 no, madonna altissima è alta, riesce a dare 12 via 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 sempre il Q distrutto, fiii ischia adesso ce ne fanno sai prendo loro jewels poi c'eraventura che c'è a scuola Sì Stavo bene, non mi piace Prado? Lei vedi tu Non sa, è in quattro eh? Non ne ho Vai, vai, vai Troppo Questa è una dosa Non ne ho Oh io no No ho sbagliato tutto, piano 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 Sì Sì Tu cazzo è il doppio sac, tagliati i remite Guardi per il primo sac Ti seguo Non ne ho Oh, qua il nuova Eh no dai Tutto bene Ehm Figa party Dio Ho fatto il cazzo di drifting intorno al coletto Cazzo Ma sono un imbecil Eh Dario Guardi la profezione sta cosa Che sai Eh Eh sì Dario Per colpa tua Vale? Eh ho la maledetta Dario sono maledetta Lasciamola Fanno un attimo controllo Quell'è Eh eh Cazzo Mario? Fai Dio Non lo chiedo Alla Adesso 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 Pagliatutto Di Che cazzo vuol dire Vanta che non ho busta Mario Risolvi Vale Eh ah deve essere un corpo No No Viene scoppia d'orcopio cane scoppia d'orcopio cane scoppio mono vai Dario vai Dario Dario no timido no timido ce lo fanno ce lo tiro ti ho fatto tutte le volte 12 tiro hanno fatto buono quel pane a terra Dario dove vai non ne ho alle verso la porta alle verso la porta Dario ho paura Dario ho paura te lo ho io io è notte oh beh esplode anche l'altro cazzo l'hai demoliti tutti io non avevo booster guarda non ho riuscito a prendere c'è aveva fatti tipo a trovare l'altro che ho scoppiato che gold eh non c'avevo booster cazzo che gold grand champion chi? eh? coglione coglione ma sei coglione esatto porco giuda ci dicono ci dicono di fare un saluto a Victoria salutiamo tutti di andare a fronturo un certo Alfredo lo facciamo volentieri ma Alfredo Amara è l'Au è che lui che c'è? oh è Davio guarda eh no il boost mi sa che l'ho lasciato nella giornata prima vuole fare spot guarda no no non è complicato ok non è complicato Minchiali, ci sei arrivato 3 ore prima Usa low pitch No, ce l'hai eh? Fauna, guarda! Fauna! Che faccio? Stavo scambiando No, ce l'hai Mi giro in outflip Qualcosa fai? Maledissimo o no? Faccio un po' lei Guarda, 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 che potente Che margassuta Mi sto per caricare, mi sto per caricare Mi hai, eh Che giro di... Ti assi me la passavi almeno Eh, ma... No, no, no Vai, vai, vai Vai, vai Te l'ho ripassata Oh, non ho busturo, non torna Mia, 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 mia Cioè, non so se hai noto che sono disinteressato Io ho spinto l'altro indietro Di una moda Di una moda Di una moda Questa me la metti, me la metti Non ho? Ah, fratto no Dovai? Dario Questa me la metti Sì, c'è un testo strano. Uno neò. È grande. Uno neò. Quanto fanno io? Mi che non ti fuggi. Tu sei? No. Dario! Ti fuggi. Ti fuggi. Ti fuggi. No. Dario è stato... Non avevo tutto, ma è mia. Pensavo... Sì, sì. Ah, in un qualcosa di un po' più solido di questo. Sì. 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 No, se perdiamo questo ci facciamo tanti. Sì. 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 È una banger. Sì. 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 No, no, come spai. Questa è per te Alfredo. Questa è la... Mi chiamo l'alf. Kick off... By Dario. Eh, questa è. Poi si... Arremare pulisce. Arremare pulisce, bella questa. Ci vai anche. Puttana! Sì. Ok. Ok. Sponti. Ok. No, spintissimo uno. Beh, vorrei notare che il tizio... Sì, sì. Guarda, guarda. L'ho abbracciato. Guarda, guarda, guarda. No, è il... Spongi lì sotto. L'ho abbracciato. L'hai abbracciato Spongi. L'ho abbracciato. Ho detto anche che voglio bene. Oh, nice. Altro due distrutti. Siamo un po' forti. Sono solito di divisione. No, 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 non mi lasciare. L'amore mio ti amo. Mi afferra la mia mano. L'amore mio testo. Resta con me ancora. E non mi spezzere il cuore. C'era il cuore. Non mi spezzere il cuore. Ma non mi spezzere il cuore. C'era il cuore. E tu? E tu? Torno su. Cazzo, avevo il grilletto incestrato. Ok. Sì. Ah, guarda. Si. Bravo. Bravo. Poi. Eh ma lo schifo, sono partito volando, guarda guarda sono partito, se poi si mette le paure, guarda guarda Ecco piuttosto ma ciò che lui Non è vero che stai avendo Figa ma c'è il culetto in questa strada Ma non è la profetta No, non ne ho 5 zaghi, attaccati insieme Bello, coxie vince Adesso bravo, adesso l'ho messo in mezzo io Piego No, questo è piuttosto Vai, dallo Questo vuol dire Non ne ho Ora l'ho bumpato Vai Dario Calci Chiodo, contro la nuova in giro Non ce l'ho Non ce l'ho Non calma, non calma Sei solo, sei solissimo Power shot Facci, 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 facci Non ho picciato il turbo Non ho picciato il turbo Non ne ho Non ne ho Non ho piccolo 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 Ma che cazzo sono sicuro E' coxie vince Vai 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 E' coxie vince Guarda In porta Guarda Troppo eh piravu che troppa? forse non c'hai mai capito non c'essi della spinta eh, pensavo avessi una respinta un po' più solida cosa si? era un po' più liquido invece sembra un po' più liquido non c'è dai si ce l'ho tra guarda un po' cazzo guarda un po' eh un po' ci sono passati il campo sei volte ahahah tu ce l'hai? si oddio via guarda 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 spiego si ma non capita una volta eh no no ma questa parte dopo questa parte da qui quella dopo gli portiamo in diretta per andare fuori oh no vai che sei l'hai tenuto di nuovo no sto giro si è girato loro sa le schifano sempre non ci trovo a guardare guarda vai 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 Perchè darmi un po' di porto, perchè adesso sono solo, è imbecila. L'ho spinto? No, non tanto per me. No, con uno schifo. Siamo un po' troppo forti questo gioco. Guarda, Alfred, solo per te. Anzi, solo Dario, perchè io non ce l'ho. Dario? Dimmi. E' venuto il momento. Per cosa? E' venuto il momento, Dario, di fare l'accoppiata definitiva. Tell me. Guarda, io ti dico solo accoppiata definitiva, tu devi capire. Ok. Tu pensa, tu pensa che ho una richiesta di Alfred. Ah no, ce l'ho, è vero. Pensa che ho una richiesta di Alfred. E metti una macchinina. E poi vediamo quale hai messo. Eh, ce l'ho. L'ho già fatta. No, Dario, più bella, più bella. Aspetta, più bella di questa. Ce n'è solo una. C'è questa? Dario! Vedi, ce l'avevo la gismo prima, coglione. Ma è lo scarab, che è la gismo? E' lo scarab questo. Ah. Non confondere mai più. Minchia, dai, veramente. Si è proprio alle basi. Eccolo. Aspetta, però che la metto di un colore brutto. Ah, ok. Allora anch'io, aspetta. tipo melma. Ecco, fatta tipo... No. Cuori? Ce l'hai cuori? No. È proprio schifo cuori. Sì, con i... Con i pattini. Sì, sì, sì. Poi aspetta. Allora la faccio. Il viola più brutto che c'è qual è? Penso questo. Metti le tue ruote preferite. Però lo faccio anche di un... È bello, mimetico, mimetico. Bellissimo. Però il coso... I pattini mi farei di un verde tipo così. Ecco, ok. Ok, poi. Anche questo è bello. Questa qua la facciamo invece mimetica. No, mimetica, no. Andiamo un po', mimetica. Questa, danni solari. Poi cagare e poi? In contrasto gli mettiamo un bello. Già, sì, giallo, giallo. Però non lucido. Possiamo farlo mimetico questo? Sì, perfetto. Questo lo facciamo verde. Verde e filo di carbone. Ok. Dario, tu... Ah no, le galle. L'hai fatta tu, la tua? Sì. Io cerco delle galle adatte. Sono tutte fin troppo... Belle, perfetto. Dario? Mi... No, la tua è bella. Ah, ma non l'ho messa l'antenne. Sì. Ci sono? Ci sono. Un secondo che... Non penso prenderemo una palla nella prossima partita, però... Sì. Questa mi piace. E poi... Il tulipano ci sta bene. Il tulipano ci sta bene. Il tulipano ci sta bene. Sentiamo solo Alfred cosa ne pensa. Alfred cosa ne pensi? Mi state facendo ridere cazzo, ma che bella è. Un altro concetto di bella, ma... Esatto. Sicuramente ci porterà alla vittoria. Andiamo. Questa un'altra parte. Oh, minchia. Non si alza, è in volo. È pesantissima. Però... Ma... È il polipano. È il polipano? Non si alza in volo. È pesantissimo. Vedi che qualcosa lo dimenticavo Speriamo che tocchi a me Guardami il turbo Non so se essi in tempo però Guarda Ma che cosa è Ma che cosa è Oh Pazzo Oh ma è maneggevolissima È maneggevolissima No, su, c'hai? Però No Cambiala Cambia il Fidel Pronto Credo che non può Adesso sono della cosa di lui No Ma che cosa è Eh va a camare Buona cosa è Cosa? E O Non so che cosa ho tolto quando ho giocato Nooo Ho finito il boost? No, ho finito il boost, non so Vai Ok Di merda Mi sono in mezzo, perfetto Ti guardo Sì, però puttana, che cazzo fa Eh Eh il panico il panico il panico il panico si è fatto un problema quello come l'ha toccato tra l'altro venga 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 dai bravo si va via Ah no, no Oh, a teore della scarabra Oh, no La scarabra è strana Non pensavo che fosse una bombognezza Ok Buono Che qua è la verità per verità Però Vai, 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 non ho busto L'esplodo Grazie No, vabbè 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 No, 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 vabbè Vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè No, vabbè Vabbè bella non so, non so dalla via ah c'è lì tu hai un rocker squad va in mezzo dai anzi dai dai ok dov'è cadere Che bello queste moschie, ma che bello, mi hanno fatto trattire tra gol, che forte Questa è in porta che sia la fakecrunch No, poi c'è la temple boost No Qui uno E' in porta, lo assoluto a tutti Mi sono affascinato perchè è stata la loro spinta Pensate, pensate E' un sacco era Ok Ok È un sacco nostro E' un sacco che al cardio Iniziamo Edita Ma è un sacco È un sacco Guarda perché non mi sono girato, sono piantato dentro il tipo che è stato, ma non mi ha fatto. Bene, ci sentiamo dopo. Grazie a tutti.